Distrutti, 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 pushate Qua davanti Aspetta Qua, qua, qua Pathfinder low Preso, preso, pat È down Qua, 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 dentro, qua, dentro Preso Armatura viola, 34 Arrivo Wow, non è entrato neanche un colpo Preso, preso Neanche a me Da me, da me, da me Ha ultato È sul teto, è sul teto, è sul teto Ando a prendere i compagni Cento per cento Crack Mezzo HP Vado sopra, vado sopra io Morto, morto Arrivano, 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 arrivano Da dove? Ho sentito passi sopra Prenditi quello che ti serve Cerco di coverarti con Nate Torno indietro o fightiamo? Non stanno pushando Era 99 Hanno messo la ulti O sei tu che l'hai messa? Io ce l'ho messa io dietro Sono dietro il camioncino Non so se push, lo sapete? Nakuna, nakuna Push, push, push Sì, ti tiro Guarda per lì Un altro team, un altro team Un head out Sì Vai, vai, corre Teno, lo cambio 44 Dove? Davanti Nice Resta appena poi Arrivano, arriva, arriva, arriva altre gente Era purple Qua c'è, qua c'è una purple Qua c'è una purple Qua c'è un penics 68 Sette secondi, sei Cinque C'è un altro, un altro team mi sta sotto Ok Ma sento il portale Tipo, non so se svaniva o meno Raga Fenza al portale, fenza al portale Prendila, prendila, prendila No, è scomparso Riuscite a me la ziplano? Sì Te l'ho messa qua Ti hanno sparato, Moxer Sì, sì, sì Sono alla fine del portale loro Qui dentro Andiamo a push Vado top Arrivo su Sono sopra di loro Sono nell'edificio accanto, secondo me, sai? Sì, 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 100% Io sto arrivando Un secondo prendo il portale LOL Sto entrando Sono qua Distrutti, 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 distrutti Pushate Sono down, sono down La lifeline qua Ha 50 di vita Questa parte Quello non è pieno Quello è pieno Quanto fa male, basti No, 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 non posso, non posso, non posso, non posso Sono due team A pugni Posso mettere zipline top Sì, c'è gente top Uno da solo Uno da solo e due team full Vai Forse c'è gente top Non lo so Potrei essermi sbagliato Quello è texture basse No, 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 invece c'è Down, down, down Ah, uno 10 di vita al pat Si è auto down Si è auto downato Penso C'è abbiamo l'altra zipline da questa parte Gente qua, gente qua, gente qua Eccola, eccola, eccola Uno è down, uno è down Arrivo Contro down Nice No, arrivano, arrivano Sono sotto, vero? Sì Uscito dentro, caldo Sopra di me, sopra di me Mamma mia, distrutto No, nice È l'ultimo, è l'ultimo È da solo No, no, l'ho ucciso Pugni, pugni E hopla E' un ring, stavo creando Eh, seguiamoli Eccoli, eccoli Ci saranno di fermarsi Anche dentro Arriva, arriva, arrivano Si push o no? Ah, no, no, siete voi Ok Mi devo allontanare Mi devo allontanare Entrano i golpi Arrivo Un altro Bellissimo, bellissimo Qua da me, qua da me, sopra Un altro team, mi sa Un altro team questo Sotto Da te Ancora? Morto Chi è che ha preso il TP? Chi è che ha preso il TP? Fermati, maledetta Stam fightando qua sopra La casa Si, si, di sotto Metto ziplam, venite Dai, cazzo Arrivo Prezi con le granate Uno cloncato Bello, un caricatore Zero colpi Sono da questa parte, eh È un team ancora Gli sta sparando qualcuno Fuori safe Quasi qua sopra Qua sopra Qua sopra Cazzo di Phoenix non c'è Ultimate, ultimate No, ma ha cloccato Un team sopra qua E un team a destra Sotto C'è un po' dentro casa Portale Ah no Ora sono usciti Oh, questo è un pad Sopra di noi Ah, sì Dentro casa No, è sopra il tetto Down, down, down Oh, fu Preto, l'avrai Mortale, l'avrai Sei un criminale, Maxi Proprio open Ti prendo il portale Sotto, uno Qua, qua, qua Distrutto Continuate a sparargli Per favore Continuate a sparargli Bravi Continuate a sparare Continuate a sparare Continuate bravi Vengono su un Q Sono loro Tutti l'ho Tutti i due Lo Penso io Salire Bruciano, bruciano Ho cattuto uno Uno morto Tutti morto Basta Questa Termite Maledetta Uh, mi hanno Erettato Venti in casa Sopra Distrutto Uno in casa qua Arrivo dentro Uno a fuoco Altro team, raga Sì, sì Finder Vincita a me Vado a H Vado a GG D'acca Vado a GG Ciao